Se capita a uno, capita a me, è sempre da uno all'altro, allora se cominciano così, se non li prendono, non hanno paura loro. Sono poche decine i metri che separano il bar di Michele dall'attività presa di mira da un giovane bandito armato di taglierino ancora a piede libero. È teso il clima tra i commercianti della zona il giorno dopo la rapina. Resta appeso il dubbio, sarebbe potuto succedere a me. Noi pensiamo che non sia venuto qua da noi perché effettivamente a quell'ora là da noi c'è tanto più movimento, dunque può rischiare di trovare molte più persone. Un'attività, quella dell'alimentari del signor Gatto, tra via Borgo e piazza Dante, leggermente defilata rispetto al centro, posizione evidentemente favorevole per scappare senza dare nell'occhio. Mascherina sul volto e cappuccio sollevato, con accento veneto, il ragazzo, forse poco più che ventenne secondo le testimonianze, è entrato intimando alla commessa dietro il bancone di consegnarle i soldi. È davanti ai coraggiosi no della signora che il bandito ha estratto un taglierino dalla tasca del giubbotto, minacciandola. Una tensione crescente che ha portato l'uomo a cercare di rubare l'intera cassa del negozio. È lì che la commessa ha estratto i soldi e glieli ha consegnati. 100 euro la refurtiva portata via. Attimi di paura per la commessa dell'attività che per la seconda volta in una settimana si è trovata di fronte a dei banditi. È di qualche giorno fa infatti il tentativo di furto sempre nel negozio da parte di 2 ragazzini, fatti ravvicinati che non fanno sentire tranquilli i commercianti. Se senti 2 casi entro una settimana e continuano a farlo, non è bello per tutta la comunità. Noi abbiamo telecamere, abbiamo già messo subito le telecamere, perché anche in passato hanno tentato anche qua a entrare. Bisogna stare attenti purtroppo, dico. Non pensavamo che succedesse comunque, qua da noi mai percepito. L'eco di quello che è successo a Venezia insomma, c'è stato e quindi c'è una preoccupazione. I furti nelle abitazioni, i furti nei negozi sono estremamente fastidiosi, se ci aggiungiamo la violenza è chiaro che c'è della preoccupazione. Intanto proseguono le indagini dei carabinieri intervenuti dopo la denuncia del titolare del negozio di alimentari per risalire all'identità del rapinatore. Al vaglio degli inquirenti le immagini delle telecamere di sicurezza.